Grazie a tutti Oh, in mezzo Sei un cretino Vai Gallo Vai Gallo Vai Gallo Vai Gallo Vai Gallo Bello No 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 Ohhhh buona vai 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 cambia vai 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 che scioccherezza ragazzi ogni volta che il mondo è qua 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 la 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 partita è qua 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 è qua la partita è qua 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 bello è qua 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 guarda è qua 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 è qua